Non apro la mia soglia da molti e molti anni, nemmeno più ricordo un'epoca, un giorno. Di notte nel mio letto io sogno che si apra, non vedo strade gente, ma uno sfondo nero. E' ricco di stelle, illuminano il sonno, buio e luce alla mia soglia, un magico binomio. Non apro la mia soglia, non ne vale la pena, il silenzio m'accompagna e buia la mia tela. Oh, spento i sentimenti, li lascio e perdi tempo, non voglio saper niente, li lascio andare al vento. Forse son stato ferito mille e mila anni fa, fanciullo prima ancora e questo non si fa. Così la soglia resta chiusa e io son più sicuro, rimane grigia e buia, ben salda nel mio muro. Però io qualche volta la vorrei aprire, lasciar che dalle stelle si inviti il mio sentire. A risvegliarsi a nuova vita, ad ergermi al coraggio, a toglier le pantofole e vedere un miraggio. Però qualche volta di notte nel mio letto, sento bussare e mi desto, non privo di sospetto. Entra per favore, piano piano ed in silenzio, le scarpe lascia fuori e forse avrai il mio consenso. Entra io ti prego, facciam finta non sia vero, in un sogno che al risveglio svanisca con l'orgoglio, che ha rovinato tutto quanto e mi ha reso un burattino, che a Pinocchio gli fa un baffo, sempre sul suo altarino. E ora basta tutto questo, sono stanco di esser morto, butta giù a calci quella soglia ed illumina il mio volto. Non entrare piano piano, forza butta giù la porta, prima che sia tardi che anche l'anima sia morta. Entra ed illumina le ombre in questa stanza, che la vita abbia inizio di morte ne ho avuta abbastanza. Tanto la nera signora giungerà per tutti quanti, non serve anticiparla per il sollazzo degli astanti. Apro io la mia soglia, entra pure porta vita, suoni, musica, colori, la cecità è finita. Apro io la mia soglia e tu giungi dalle stelle, le luci che mi avvolgono, che siano tutte belle. Al mattino nel mio letto, come un loculo o una tomba, potrò sempre raccontarmi che è stato un sogno e non si torna. Però di notte nel mio letto, a soglia chiusa ben sicuro, potrò sempre ricordarmi che ho abbattuto il grigio muro. E tornerà nel mio silenzio, nel mio buio, nel mio nulla, ad obbliare d'essere vivo, ad arrendermi alla culla. E tornerà nel mio letto, a soglia chiusa ben sicuro, potrò sempre ricordarmi che ho abbattuto il grigio muro.